Sì, due partite sono troppe Siamo noi? Sì, vai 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 e l'hai tirata sulla tua e poi hai fatto parata il tiro. e l'hai tirata sulla tua e poi hai fatto parata il tiro. hai tirato ti è andato indietro hai fatto stop vado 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 No, no, no parca p***a Grazie a tutti Questa è la seconda Hai tirato a te, hai stoppato di mediana e hai tirato Grazie a tutti Brav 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 bravo vado bravo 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 Corso? C'è un po' cambio cambiamo